Se da un canto lo stesso presidente del Veneto, Luca Zaia, punta al potenziamento del traffico su rotaia, dall'altro il bassanese deve fare i conti con un sistema ferroviario che non gode di ottima salute. I sindaci si incontrano a Castelfranco per cercare di trovare una soluzione sulla tratta Bassano-Venezia, un punto nero della viabilità. Sulla linea Bassano-Venezia ci sarebbero da fare raddoppi in molti punti. Priorità sono i raddoppi nel punto che va da Godego a Cassola e da Maerne a Noale, perché sono in quelle tratte che si concentrano il maggior numero di treni e quando uno sbaglia anche soltanto di alcuni minuti c'è il rischio di soppressione o di fortissimi ritardi. Un altro tema caldo sono i passaggi di livello da Cassola a Godego, che sono davvero molti, spesso vengono impattati dalle auto e quando il macchinista deve viaggiare a vista si accumulano altri notevoli ritardi, per cui pensare almeno ad alcuni sottopassi o comunque a una gestione automatizzata più rapida e più veloce dei passaggi a livello è un altro ingrediente per non risolvere tutti i problemi della tratta, ma sicuramente per aumentare l'efficienza e permettere ai moltissimi pendolari di spostarsi con certezza di tempi.